a gruppi di tutte le età, tutti attorno al tricolore. Ci sono gli enti, le forze dell'ordine, le associazioni sportive, diversi cittadini, in primo piano la banda. L'alzabandiera, il bianco, rosso e verde sopra i vari gonfaloni e stendardi. Sono le 10 e l'inizio della cerimonia solenne al Prato, intermezzata ma non interrotta poco dopo dalla pioggia. Dai bambini agli sportivi è la dimostrazione dell'affetto e dell'amore di tutti noi per la nostra nazione, esordisce così il presidente della provincia Roberto Vasai, ricordando che anche la provincia, ente di raccordo e di unità del territorio, compie quest'anno 150 anni proprio come lo Stato d'Italia. Non venga meno, conclude Vasai, l'apertura necessaria a sostenere un federalismo che deve significare responsabilità da parte dei territori ed è positivo solo se affonda le radici nell'unità. Nel compleanno della nazione che si fa Stato, sottolinea il prefetto di Arezzo Saverio Ordine, questa comunanza va difesa. Le sue parole si soffermano sull'ideale fatto realtà dai ragazzi morti nelle guerre per l'indipendenza, in un'Italia che nazione lo era già per lingua, religione, cultura, sentire comune, espressione dei geni e degli artisti. E sull'importanza di essere diventati uno Stato per espressione del popolo e non per un disegno calato dall'alto. Il sindaco di Arezzo Giuseppe Fanfani ha affidato il proprio messaggio non ad un discorso ufficiale ma ai versi del Manzoni. Soffermati sull'arida sponda, volti guardi al varcato Ticino, tutti assorti nel nuovo destino, certi in cor dell'antica virtù han giurato. Non fia che quest'onda scorra più tra due rive straniere, non fia loco ove sorgan barriere tra l'Italia e l'Italia, mai più. La pioggia inizia a cadere, nessuno però si muove fino alla fine.